nel transitare il corridoio stretto, la carrozza di un treno che attraversava il Tirreno per raggiungere Sanremo. Per un moto repentino mi sono trovato a sfiorare le sue labbra con le mie. Nel fare amicizia, poi, con franchezza, mi ha detto che un brivido aveva percorso tutta la sua schiena. Nel mentre mi parlava, gli occhi, in quel viso d'angelo, dal colore della tenerezza di una rosa tea, hanno fissato i miei, in un modo così tenero come a chiedere di farlo ancora per rivivere quell'attimo emozionante. Senza il tempo di capire, quasi nel percepire quel desiderio, ho preso quel viso tra le mie mani ed avvicinandolo al mio, con un impeto quasi di piacere intenso, con sensualità e leggerezza, nel ritrovare le sue labbra, ho iniziato a baciarla con gli occhi socchiusi. Poi, con giochi di lingua, insieme, perderci in un vortice di passione al culmine del quale, mentre l'altoparlante annunciava la stazione successiva, ha distaccato velocemente le sue labbra dalle mie, ma, ancora fremente di un piacere profondo, balbettando sussurrato, non pensavo che un bacio potesse farmi toccare il cielo e vedere le stelle. Neanche il tempo di sapere di lei e poterla abbracciare di nuovo, afferrando al volo solo il suo nome inusuale, che l'ho vista salutarmi sul binario, affidando al vento un bacio con la mano, mentre il treno lentamente lasciava Follonica. Orsola, testo e voce di Mauro Mazza.